231.000 visualizzazioni. Quanto mi ha pagato YouTube non è iniziato proprio nel migliore dei modi con questo cazzo. Chiaramente dal momento che parte la monetizzazione vanno a monetizzare anche tutti i video passati. Il video che ha totalizzato più di tutti in assoluto è stato quello della... Le entrate totali sono... Però una cosa che vi posso dire è che ho acquistato una macchina, prenderò un 1390 e inizierò a farci enduro con quello. Allora, veniamo a noi. Buona domenica, per chi ha visto l'ultimo mio video sa cosa mi è successo. Ho rotto lo scafoide. Al momento sono passati circa 10 giorni e ho ancora 25 giorni di gesso prima di togliermi questa grande menata qua giù sotto. Non è che sia il massimo come situazione, però vi ho promesso e mi sono promesso di non abbandonare completamente il canale in questo mese. Quindi sono qua per registrarvi questo video un po' diverso dal solito, dove andremo a ripercorrere un po' quello che è stato per me il percorso su YouTube e vi farò vedere la fantomatica cifra che ho guadagnato da aprile, quando è iniziata la monetizzazione, ad oggi che siamo a gennaio 2026. Ora non ho idea come occupare le prossime settimane, cercherò comunque di portarvi qualcosa, non so cosa, ma ci proverò. Adesso veniamo al video di oggi. Prima di partire con questo excursus del mio percorso su YouTube voglio ringraziarvi tutti quanti, sia chi è qua dall'inizio, dai primi video, a chi è arrivato dopo e a chi è arrivato per ultimo qua sul canale. E sono veramente molto felice di questa piccola community che si è creata. Mi piace molto come interagite, siete tutte persone educate, prese bene, disponibili, e questa è sicuramente una delle cose più belle che ho ottenuto qua su YouTube fino ad oggi. Adesso vi faccio vedere qua dall'inizio cosa è successo. Se vedete qua c'è stata una crescita molto lenta. Dal 2022 al 2023 non ho postato tantissimo, fino ad aprile del 2023 che ho comprato la KTM 890 Adventure R. Sono passato dal 1290 all'890 e sono passato da fare giri prettamente stradali e qualche giretto fuori strada a fare solamente uscite fuori strada. Con la KTM 890 Adventure R è arrivato appunto quello che poi è stato per me il core di questo canale. Fin da subito il mio obiettivo qua su YouTube è stato quello di avere un diario del mio percorso in moto, che è iniziato molto tardi. Ho preso la patente che avevo quasi 40 anni, fino a quel momento avevo guidato solamente un 125, mai una moto, mai niente di più pesante. Ho deciso di salvare queste cose su YouTube, così da avere un diario di bordo di come si evolveva la mia esperienza nel mondo delle moto. Il cambiamento è arrivato sia come approccio alla guida, nel senso che ero un amatore prima e sono ancora un amatore anche adesso. Diciamo che adesso sono un amatore un pochino più consapevole rispetto a quello che ero nel 2022. Quando ho fatto il salto dal 1290 all'890 sono riuscito anche ad acquistare molta più consapevolezza nella guida, molta più sicurezza. Il 1290 per me era veramente una moto molto difficile, baricentro alto, io sono bassino, sono 1,70 m, era il modello S con i cerchi in lega, le sospensioni stradali mega dure, veramente sarebbe stato impossibile arrivare a fare quello che faccio adesso con l'890 con quella moto lì, considerando le mie capacità di un tempo e anche le mie capacità di adesso. Dubito fortemente che riuscirei a fare quello che faccio ora. Con 1290 sarebbe stato quasi impossibile arrivare a divertirmi come mi sto divertendo adesso. L'anno su cui vorrei focalizzarmi è il 2025, che è appunto l'anno in cui a metà anno circa ho ottenuto la monetizzazione da parte di YouTube. Volevo farvi vedere le differenze di quello che è successo nel 2024 e quello che è successo poi nel 2025. Nel 2024 avevo fatto 103.000 visualizzazioni e un tempo di visualizzazione di 5.500 ore e 573 iscritti, mentre nel 2025 siamo andati a 231.000 visualizzazioni, 11.000 ore di watch time, quindi di riproduzione dei video, e 989 iscritti. Poi dopo vedremo quanto mi ha pagato YouTube. Spoiler, una miseria. La cosa interessante tra il 2024 e il 2025 sono, secondo me, la crescita che c'è stata nel watch time, quindi nelle ore di riproduzione, che sono diventate 11.000 da 5.000 che erano, e anche gli iscritti, che nel 2024 erano stati 500 e nel 2025 invece sono stati praticamente il doppio, quasi 1.000 iscritti. Questo mi fa sperare che ci sarà una crescita ulteriore nel 2026, anche se non è iniziato proprio nel migliore dei modi con questo cazzo di gesso. La monetizzazione è arrivata a fine aprile, in realtà non ad aprile, diciamo che inizio maggio. Questa è stata la curva di entrate, con un picco a novembre dove c'è stato un picco massimo
completamente atipico rispetto al resto dell'anno. Chiaramente dal momento che parte la monetizzazione vanno a monetizzare anche tutti i video passati, tutti i video quelli anche che sono usciti dall'inizio, basta che siano idonei alla monetizzazione e che non ci siano sopra degli strike o dei blocchi da parte della piattaforma, da parte di YouTube. Venendo a come sono andati i video, vi faccio vedere che il video che ha totalizzato più di tutti in assoluto è stato quello della Via del Sale, che ha totalizzato 50 euro, per poi scendere al video dove abbiamo abbandonato le moto fuori strada, che ha totalizzato 27 euro, andando al video subito collegato a quello lì dell'abbandono delle moto, dove le abbiamo salvate, che ha totalizzato 19 euro, e poi di lì si va a scendere. I 3 percorsi più belli da fare fuori strada con Maxi ha totalizzato 18 euro, prova definitiva off-road per le Rebel Tires, quello è andato molto bene, più che altro come visualizzazioni, e ha totalizzato 18 euro, e così via. Il dato significativo secondo me è che le entrate totali sono 386 euro. 386 euro. Ecco, quello che si evince da questa cosa è che la monetizzazione su un canale piccolo come il mio è completamente inutile. Il video che ho fatto, quello dove ho acquistato le mousse con le tracker, praticamente quello che ho speso di gomme e mousse è andato a essere coperto con un minimo di avanzo con quello che ho totalizzato in questo anno di YouTube. Ancora non un anno, a maggio sarà un anno, quindi vediamo di qui a maggio che altro ci sarà. Non ho mai avuto un video che è andato virale, ho avuto una crescita costante, ho sicuramente dato delle conferme all'algoritmo, perché comunque di settimana in settimana, di mese in mese, di anno in anno è sempre stata una crescita lenta ma molto costante e stabile. E come dicevo all'inizio, quello che mi riempie di orgoglio è come è cresciuta la community all'interno di questo canale qua. Siete tutte persone veramente appassionate di questo mondo qua, sono sicuro che lo sono anche il 90% delle persone che non scrive mai e non ha messo neanche i like o si è iscritta al canale, perché comunque vedo che i video vengono guardati come minutaggio proprio. Quello che mi sento di consigliare per chi ha un piccolo canale in crescita, qualunque sia il tema trattato, non cambia, è di non focalizzarvi troppo sulla monetizzazione, perché come avete visto appunto la cifra totale ottenuta in un anno, per quanto riguarda almeno il mio percorso, è di 386 euro, con i quali non ci pago praticamente neanche un cambio gomme, un tagliando. Per tutti quelli che si stanno costruendo il loro canale, io consiglio di goderselo, di divertirsi e appunto di non fossilizzarsi troppo sull'obiettivo della monetizzazione, che tanto non serve una mazza. Il vero valore aggiunto del 2025 e di quello a cui sono arrivato in questi anni non è né la monetizzazione né il pagamento da parte di YouTube, ma sono le collaborazioni che ho fatto. Ho avuto la possibilità di collaborare con marchi che fino all'altro anno non avrei mai pensato che sarebbe stato possibile arrivare a farlo. Chi segue il canale ha già visto tutta la serie della trasformazione di Jinx e quello che è avvenuto prima a monte della trasformazione. Vi lascio comunque sotto poi nella descrizione del video tutti i link per i video delle varie collaborazioni con i vari marchi. Quelli credo che siano il vero valore aggiunto di quest'anno per questo canale e per me come creator e come youtuber. Ho avuto la possibilità di collaborare con Rebel X, che ha fornito la torretta ultralight che ho montato su Jinx, progetto che è praticamente finito, mancano le ultimissime cose e è stato messo in stand by purtroppo per un bruttissimo incidente che è accaduto a Manuel Lucchese, che è il CEO di Rebel X, che è successo subito prima che lui partisse per la Dakar quest'anno. Il progetto Rebel X è in stand by ma è praticamente finito. Infatti se vedete i vari video, anche gli ultimi, la torretta, il gruppo Carene è praticamente ultimato, mancano proprio delle piccolissime cose. C'è stata la collaborazione con Bar Tubeless, che ha fornito una coppia di cerchi canale stretto spettacolari con i mozzi ricavati dal pieno e le lame Takasago XL, cerchi che hanno cambiato completamente la guida fuori strada, essendo che poi li ho associati con le Bib Mousse e le Michelin Tracker, che sono delle gomme specialistiche, gomme ufficiali FIM con le quali puoi andare a correre anche i rally, quelli ufficiali, tra cui il Motorelli. C'è stata la collaborazione, anche quella fondamentale per il cambio della moto proprio a livello funzionale di guida, con Andreani e Olins, che hanno fornito le cartucce Misano Rally più 2 cm per l'anteriore, per la forcella, e un mono dedicato all'890R ma cucito ad hoc sulla mia moto, sul mio peso e sull'utilizzo che ne faccio. Per quanto riguarda il comparto elettronico, c'è stata la collaborazione con XEQ Racing, che ha fatto una mappa al banco super efficace, rendendola molto più piena, rendendola molto più funzionale ai bassi, andando a compensare il problema della decatalizzazione che avevo fatto l'anno prima. Ci sono state poi le collaborazioni
con SP Connect, che ha fornito tutti gli accrocchi possibili e immaginabili per montare telefono e navigatore sulla moto per quanto riguarda il cockpit. Double Take Mirror, che ha fornito una coppia di specchietti, quelli loro richiudibili, sono una bomba, quelli ve li ho portati sul canale poco tempo fa. Quindi questo 2025 per me è stato veramente l'anno di svolta, i progetti sono cresciuti tanto, mi sono divertito tantissimo a farli e per il 2026 vorrei raddoppiare quello che ho fatto nel 2025. Infatti vi chiedo a tutti voi che siete qua, che non siete ancora iscritti, non commentate mai, ma che vi piacciono sti video, perché siete in tanti, lo vedo che tanti tornate ogni settimana, se vi va sarebbe utilissimo un bel like quando vedete un video che vi piace, iscrivervi, che a voi non costa assolutamente niente, e qualche volta lasciare un commentino. Questo sarebbe il modo più grande per aiutarmi in assoluto e lo apprezzerei veramente tantissimo. Io tanto continuerò a fare questi video a prescindere che lo facciate oppure no, nel senso che a me sta cosa diverte, mi piace un sacco e come vi raccontavo prima ci tengo ad avere un diario che mi porterò avanti per tutto il tempo che farò questo percorso qua sulle moto, e andrò ad aggiungere altri contenuti e altre tematiche piano piano al canale. Quindi il 2026, nonostante che sia iniziato con questa menata di cazzo qua, vorrei che seguisse il 2025 come crescita e che si riuscisse magari a sfondare dei muri al momento ancora un po' lontani a livello di iscritti e a livello di numeri di visualizzazioni sotto ogni video, per riuscire poi a collaborare con sempre più marchi e per riuscire a portarvi contenuti sempre più grossi, sempre più pazzi e sempre più strutturati. E per questo ho bisogno di voi, ho bisogno che cresca la community, perché da solo non ce la faccio, cioè è praticamente impossibile. Tornando al 2026, ho un po' di progetti, bisogna vedere se riesco a recuperare bene dal polso e se una volta tolto il gesso non devo fare 1 mese, 2 mesi di riabilitazione. Io probabilmente tornerò in moto anche se mi farà male, però ho bisogno che funzioni al meglio, perché vorrei andare a fare la scuola, quella ufficiale FIM di navigazione, sono 1 o 3 giorni su Ario Torto, per poi portarvi almeno una tappa del campionato motorelli fatto con l'890R, dove probabilmente io andrò là a pascolare, a fare delle figure di merda, ma penso che sarebbe veramente molto molto figo come coronamento di questo percorso in enduro con l'890 andare a vedere cosa cazzo combino in un evento ufficiale come il campionato motorelli. So già che non andrà bene, però mi piacerebbe molto portarvi questo tipo di contenuto. Poi ho in ballo dei contatti con altri brand, per adesso non sono confermati quindi non vi posso dire niente, però una cosa che vi posso dire è che ho acquistato una macchina, prossimamente ve la presenterò qua sul canale, mi ci viene da ridere perché penso che è tutto quello che voi non vi potreste mai aspettare, e vi dico che su questa macchina poi ci saranno delle preparazioni. Che tipo di preparazioni ancora non lo so, potrebbero essere preparazioni rivolte al mondo pista, anche se non è una macchina assolutamente votata al mondo pista, ma più probabilmente saranno preparazioni rivolte al mondo off-road e alla camperizzazione. Non vi dico altro perché non vi voglio spoilerare quello che arriverà poi nel video di presentazione della macchina. Per quanto riguarda invece il progetto Jinx, non è finito, non finirà mai quello fino a che avrò questa moto. Mi piacerebbe aggiungere una moto più leggera per allenarmi e per andare a fare delle uscite di enduro estremo. Diciamocelo francamente, se mi prendo un mono io mi vado a imputtanare nei peggio posti. Visto che adesso ho comprato una macchina, magari entro fine anno riuscirò a prendere un carrello e nel 2027 a prendere un mono. Se invece vi impegnate, tutti voi, vecchi, nuovi e chi è qua per la prima volta, magari riesco a prendere sto benedetto mono prima della fine del 2026. Però bisogna che il canale faccia un po' un salto, perché se rimane così io non riesco. E vi lancio qua una cosa: se il canale raggiunge i 50.000 iscritti prenderò un 1.390 e inizierò a farci enduro con quello. Ora 50.000 iscritti sono tanti, però se volete vedere un 1.390 distrutto in mulattiera magari ci arriviamo, 50.000 iscritti. Io spero di avervi detto tutto. Mi si è bloccata la camera a un certo punto, quindi non so se mi sono saltate delle parti, spero di no. Vi ringrazio per essere arrivati fino a questo punto. Se siete ancora qua, commentate sotto con l'emoticon delle stampelle. Vi do appuntamento a domenica prossima, spero di riuscire a portarvi di nuovo un altro contenuto e basta, ci vediamo settimana prossima. Ciao ciao!